Stiamo per entrare per fare dei prelievi. Valigetta, strumenti per la repertazione e macchina fotografica. Questo pomeriggio sono cominciate le indagini alla Recycling di Castelfranco. Si cerca di scoprire cosa abbia scatenato l'incendio della ditta di raccolta e riciclaggio di rifiuti non speciali. Le fiamme sono partite dal centro del capannone dove era stoccato parecchio materiale. I vigili del fuoco cercheranno di capire se lì vi sia presenza di materiale accelerante. Raccogliamo tutto, mandiamo al laboratorio di Mestre, il nostro laboratorio, che effettuerà le analisi chimiche e poi passa generalmente circa una settimana per avere una risposta. Intanto si continua a lavorare, in azione ancora le pompe per spegnere gli ultimi 4 focolai, uno scavatore e una gru, 5 i mezzi del comando di Treviso, 15 gli uomini in servizio continuativo. I pompieri hanno fatto lo smassamento delle materie prime per consentirne il raffreddamento tra il piazzale e il retro di quel che resta del capannone. Accertamenti tecnici da un lato, indagini dei carabinieri dall'altro, si sta passando al setaccio le immagini registrate dalle telecamere posizionate in zona per capire se nella giornata di venerdì vi siano stati strani movimenti o presenze insolite. Al momento restano aperte tutte le ipotesi possibili. Vagliamo tutte le ipotesi, quindi dal doloso al colposo vagliamo tutto.